Marco Gasparinetti urat kérném az Európai Bizottság képviseletében. Tessék, parancsoljon. La ringrazio molto, signor Presidente. Mi rivolgerò a questa commissione parlamentare in lingua italiana dal momento che le petizioni oggi presentate e discusse sono opera di cittadini italiani, di comitati cittadini, genitori anti-smog, ed è un lavoro straordinario quello che stanno facendo sul territorio. Tengo a sottolinearlo e a dirlo pubblicamente, perché se non ci fossero stati comitati spontanei e associazioni che, come nel caso della Lombardia, hanno avuto il coraggio di portare l'inerzia della regione davanti ai tribunali amministrativi, la situazione sarebbe ancora peggiore rispetto a quella già tragica che l'Italia vive per colpa di inerzie storiche dei governi precedenti. A questo proposito vorrei subito sottolineare che l'Italia detiene il triste primato di morti premature direttamente riconducibili all'inquinamento atmosferico, con più di 60.000 morti premature all'anno per quel che riguarda le PM10, e per il diossido di azoto, che è stato giustamente citato dall'avvocato Anna Gerometta, il dato è inferiore ma probabilmente sottostimato, quindi complessivamente parliamo di decine di migliaia di persone. E se parametriamo le 60.000 morti certe premature all'anno sui 12 mesi dell'anno, stiamo parlando in sostanza di 5.000 morti premature al mese. In queste circostanze ogni ritardo nell'adozione delle misure che tutti conosciamo, perché è stata ampiamente studiata la materia, e come giustamente sottolineava l'avvocato Gerometta, limitare all'Euro 3 non basta, quando tutti sappiamo che il quantum leap dal punto di vista delle emissioni, con l'abbattimento delle polveri sottili che si può ottenere già con l'Euro 5, per non dire poi l'Euro 6, tanto per darvi un parametro, l'Euro 5 permette di abbattere emissioni di particolato del 98%, ma stiamo parlando dell'Euro 5. In Italia si limita soltanto la circolazione delle autovetture Euro 1, Euro 2, Euro 3, parliamo della preistoria. Lo si fa soltanto per 6 mesi all'anno, perché questo è l'accordo della pianura padana. Lo si fa soltanto nei giorni lavorativi, con 12.000 eccezioni, e non sto scherzando. Quindi sono limitazioni di traffico assolutamente insufficienti, soprattutto quando si confrontano le misure prese in Italia con quelle prese ad esempio in Germania, dove un'ottantina di città tedesche hanno adottato misure ben più rigorose e ben più serie. Quindi c'è un ritardo storico da recuperare. Ci sono stati tentativi politici, e devo sottolinearlo perché questa è un'istituzione politica, di rallentare o ritardare l'adozione da parte della Commissione di quella decisione che ormai è irreversibile di deferire l'Italia alla Corte Europea di Giustizia. Il governo precedente aveva chiesto un incontro tecnico che c'è stato a dicembre per illustrare le ultime misure che erano state prese e che in realtà non hanno spostato di 1 millimetro il problema, purtroppo. Di conseguenza la Commissione Europea non aveva più alternativa e abbiamo deferito l'Italia alla Corte Europea di Giustizia per quel che riguarda le PM10. Nel caso specifico della pianura padana vorrei anche sottolineare che rispetto ai precedenti della sentenza che riguarda la Bulgaria e dell'altra che riguarda la Polonia, le giustificazioni adotte dai governi bulgaro e polacco relative alle difficoltà economiche e alla povertà delle regioni in cui questi picchi di inquinamento si verificano, nel caso dell'Italia non regge. Non regge perché stiamo parlando delle regioni più ricche in termini di PIL. La pianura padana, in particolare la Lombardia e il Veneto, hanno un prodotto interno lordo talmente elevato che si tratta semplicemente di scelte politiche. La salute dei cittadini è una priorità o non lo è? E questa è una decisione politica. Per ogni euro investito nel miglioramento della qualità dell'aria se ne risparmiano 12. Questo è il risultato degli studi, delle valutazioni di impatto che abbiamo fatto nella strategia tematica sulla qualità dell'aria. È un investimento, oltre a essere un dovere per la politica, al nostro modo di vedere, occuparsi della salute dei cittadini, e anche in termini economici un buon investimento, perché se per ogni euro investito nel miglioramento della qualità dell'aria se ne risparmiano 12 in termini di trattamento delle patologie che sono conseguenza dell'inquinamento, in termini di giornate lavorative perse, se vogliamo parlare di produttività anche dei lavoratori, delle imprese, delle pubbliche amministrazioni,
Avere persone ammalate per patologie respiratorie croniche, avere persone con tumori ai polmoni da curare non è un buon affare, neanche dal punto di vista economico. E con questo concludo la mia presentazione sottolineando che alla luce dei precedenti del caso Bulgaria e del caso Polonia è lecito pensare che la Corte europea di giustizia applicherà anche all'Italia quella conclusione netta e assolutamente chiara. Le misure adottate finora non sono sufficienti, i risultati al momento ancora non si vedono. Il 2017 addirittura registra un peggioramento rispetto agli anni precedenti. Sottolineo un esempio che vi illustra meglio di qualunque altro la situazione. Voi pensate a una città pedonale come Venezia. A Venezia non circolano automobili, forse è l'unica città europea, grande città in cui non circolano automobili. I livelli di inquinamento a Venezia hanno ormai raggiunto quelli di Milano e Torino, perché la cappa di smog che avvolge tutta la pianura padana pregiudica la salute anche dei cittadini di una città meravigliosa come Venezia, dove il disagio di non avere automobile, il fatto di non poter trasportare anche soltanto la spesa o le merci, e che tutto si svolge o con le imbarcazioni o a piedi, nonostante questa sua caratteristica che dovrebbe farla ritenere al riparo da quello che è l'inquinamento delle città in cui invece le automobili circolano, il caso di Venezia dimostra che ormai quello della pianura padana è un problema che va risolto in maniera assolutamente prioritaria. Ringrazio ancora i comitati di cittadini che con la loro azione a livello anche di ricorsi al TAR hanno quantomeno posto il problema all'attenzione dell'autorità giudiziaria nazionale, perché non dimentichiamo che oltre alla Corte europea di giustizia esistono anche i tribunali nazionali. Grazie signor Presidente.